L'ho beccata in discoteca con lo sguardo da serpente Io mi sono avvicinato, lei già non capiva niente L'ho guardata, m'ha guardato e mi sono scatenato Freda stera al mio confronto, era statico e imbranato Le ho sparato un bacio in bocca, uno di quelli che schiocca Sulla pista di ho volato, lì per lì l'ho strapazzata L'ho lanciata, l'ha afferrata, senza fiato, l'ho lasciata Tra le braccia mi è cascata, era cotta, innamorata Per i fianchi l'ho bloccata e ne ho fatto marnellata Oh yeah, si dice così no? E poi, e poi, che idea Quale idea, vedi che lei non ci sta Che idea